Voglio partire con il titolo di questo incontro: Voci libere insieme contro la violenza sulle donne. La parola insieme ritengo che sia in questo incontro molto importante e che vada assolutamente sottolineata, proprio perché è insieme il punto in cui le donne, se sono insieme a qualcuno e non sono lasciate sole, no, riescono ad avere una voce libera. Va riconosciuto alla Commissione Pari Opportunità di aver posto all'attenzione e aver coinvolto con tutti gli attori, gli operatori, proprio aver organizzato una giornata sul tema, una giornata di lavori fondamentalmente. Ma prima di tutto va affrontata sotto il punto di vista dell'educazione, della cultura, un aspetto culturale. Purtroppo chi mai fino a qualche anno fa avrebbe detto che situazioni così gravi si potessero verificare anche in centri di dimensioni più modeste come può essere Viadana. È chiaro, è un fatto fortunatamente isolato, sporadico, quello che è successo l'anno scorso, però lascia riflettere, fa riflettere e sicuramente fa sì che ci sia un'ulteriore responsabilità da parte delle istituzioni per prendere in carico queste problematiche che speriamo non si possano più verificare. La collaborazione, come diceva anche Alessandra prima, tra tutti noi, il servizio sociale di base, le istituzioni, le associazioni sportive, culturali e di volontariato, la scuola, le forze dell'ordine, tutti voi cittadini presenti. Abbiamo quindi cercato di sensibilizzare i nostri operatori in modo tale che si accorgano di qualsiasi segno, di qualsiasi elemento che possa farci capire che all'interno di questa abitazione ci possa essere una violenza. Quello che è stato voluto dalla Commissione delle Pari Opportunità è creare un evento per capire cosa c'è sul territorio di Viadana, che esigenze ci servono e quali mancano. Quello che abbiamo visto, che abbiamo curato, che Viadana è ben organizzata. Abbiamo un consultorio di Viadana che lavora molto bene, però ce ne siamo accorti che manca un centro di accoglienza. Quello che io devo anche ammirare è che la scuola è venuta con noi in questo grande progetto bellissimo e hanno fatto dei quadri meravigliosi e il mio progetto è quello proprio di dire noi amministrazione vogliamo abbracciare gli studenti, perché se non si parte dagli studenti non si va da nessuna parte. Io sono orgogliosa perché i miei ragazzi si sono prodigati ad esprimere le loro competenze e capacità realizzando delle vere e proprie opere d'arte, tant'è che è stato molto difficile per la giuria poter decretare dei vincitori. Io stessa non ho votato nessuno perché non posso farlo, sono tutti figli miei. La scuola ha un compito molto importante, che è quello di educare e di sensibilizzare a tutti i valori, ma soprattutto al rispetto. Sono fortunata perché nella mia squadra ci sono insegnanti meravigliosi che credono che i nostri ragazzi sono il futuro e che dobbiamo sostenerli e aiutarli a 360 gradi. Voglio ringraziare da parte di tutte le mie compagne di cuore, le mie compagne appunto, e un grazie speciale anche alle mie professoresse che ci hanno guidato e supportato in questo percorso, non solo insegnandoci nozioni ma anche valori che ci accompagneranno nella vita. Grazie mille a tutti voi presenti e Alza il capo donna, sei una guerriera che non si arrende. Credi sempre in te stessa, soprattutto quando ti fanno il cuore in 1000 pezzi.